Musica Buonasera Artenio Ciao Ciao Artenio Ciao Oggi è venerdì, vieni a vedere lo spettacolo No vado a casa, sono steve Oh andiamo No l'ho già visto Andiamo, andiamo Andiamo tutti qua, andiamo Vabbè, vabbè, andiamo L'ultima volta sono arrivati in ritardo Ne ho visto solo la metà Eh sì eh, gli orari vanno rispettati Ecco la riva Com'è bello, com'è bello È impressionante L'altra volta c'erano meno vagoni Ma stavolta è proprio bello Però l'altra volta c'erano più vagoni Vabbè insomma, il treno è sempre il treno Dovrebbero farlo passare più spesso Eh no, dopo ci si abitua e non ci si diverte più È sempre bello il treno È bello È bello È bello